Edule in verso sciolte senza rima, come alimento lieve appaga i sensi, che non il fasto, il pasto che si sbroda, sontuosità d'arcadia, comando che non ha retropensieri. E la poesia scavanna, dal greggio sciolto in piana la riva sulle otturre si difforme, come respiro un lieve che percepisci tenue, tra gli affannosi sbavi, asmatici pensieri di donnette, che non saranno male, ma solamente aria di campane. Grazie a tutti.